Buonasera e benvenuti amici di Fanner, siamo alla Stella Azzurra per la nona giornata della Serie A della Lega Calcio a 8, una di fronte all'altra. Football8 Roma Nord in caccia di punti per rimanere attaccata al treno delle big e dall'altra parte la Pisana Calcio a 8 alla ricerca dei 3 punti per accorciare le distanze sulla Goalbet. È importantissimo, sono due anzi sto vedendo era non so fino a mezz'ora un'ora fa ho convinto io a notte che non stava a far capitare. Sarà la Pisana a battere il calcio di inizio con Cesaro, il numero 7. Cesaro, anzi no, è il Football8 con Rossi. Tutto pronto, parte il match, subito la palla verso Eusebi che allarga sulla sinistra verso Natalucci, ancora Eusebi. Natalucci non ha spazio, è costretto a ricominciare dalla difesa. La palla lunga intercettata per un momento con un colpo di testa, prova a partire Moretti, è chiuso dal numero 9 della Pisana, da Ricci. È recuperata la sfera dalla Pisana che può partire sulla sinistra con Laurato, va a giocare sulla destra direzione di Cesaro che prova la conclusione, palla deviata in calcio d'angolo. Anzi no, è rimessa laterale. Palla verso Ammassari che scarica fuori sul numero 10 Iannotti. Poi il passaggio in direzione di Laurato è sbagliato ed è recuperata la sfera dal Football8 che può ricominciare con Eusebi. Va in avanti a cercare i Rossi. Spazio Rossi e va a giocare sulla sinistra in direzione di Natalucci che prova a liberare il destro. Natalucci, palla che si spenge alta. Primo tiro in porta per il Football8, nessun pericolo per l'estremo difensore della Pisana, Filonardi. E ora è la Pisana, palla al piede in difesa con il numero 5 Carnevali verso Filonardi, ancora che allarga sulla destra, troppo lungo il passaggio verso Ricci e palla che termina in rimessa laterale. A battere sarà Natalucci, fa il movimento Ricci, va indietro su Eusebi, ancora Natalucci, indietro ancora una volta su Eusebi che va con il destro, palla che prende il palo, poi attraversa tutta l'area di rigore e termina in rimessa laterale per la Pisana, prima occasione del match nei piedi di Eusebi. Carnevali a cercare Laurato, riesce a metterla giù il numero 11 della Pisana a servire il suo compagno sulla sinistra, Ferretti. Ferretti a spazio, cerca il tiro, facile per Caterini farla sua e far ripartire Moretti che rischia, infatti perde il pallone riconquistato da Laurato. Laurato prova un dribbling, sale Laurato, non serve un compagno, poi c'è Ricci a recuperare il pallone, se la allunga troppo nel tentativo di controllarla e palla che sfila fuori in rimessa dal fondo per Filonardi che va a rigiocare subito sulla destra in direzione di Ricci, Andrea Ricci. Iannotti indietro su Carnevali che va in avanti, chiuso il tentativo d'attacco della Pisana Calcialotta, è recuperata la sfera da Roberto Ricci che va a giocare indietro su Eusebi, è sbagliata la misura del passaggio, Ammassari prova a partire, non ci riesce e Caterini va a giocare sul suo compagno, poi Eusebi, lancio lungo di Eusebi a direzione di Rossi, anticipo di testa da parte del difensore del numero 6 Ferretti
della Pisana, poi Moretti recupera il pallone, entra in rigore Moretti fa 1-0 recuperando il pallone dai piedi di Carnevali. Quindi si sblocca subito il risultato dopo 4 minuti. È il Football 8 ad andare in vantaggio con Moretti. Iannotti, la palla lunga di Carnevali, dove però non c'è nessuno. E Caterini la può controllare, sfilare sul fondo e giocarla subito sulla sinistra. Eusebi prova a salire, Eusebi va a giocare su Rossi che lancia subito in direzione di Roberto Ricci, che ricomincia con Eusebi. Natalucci a cercare Ricci, che controlla, Ricci tenta la conclusione, palla che si spinge alta, ma Football 8 che sta cercando il gol del 2-0. Ora la Pisana che deve un po' riorganizzare le idee dopo il primo gol subito dopo pochissimi minuti. Iannotti va in avanti, c'è la chiusura difensiva, ma è Laurato che ha la meglio e può partire sulla sinistra. Laurato prova a centrarsi, Laurato va a giocare sul numero 6 Ferretti che calcia, la palla è stata deviata in calcio d'angolo. Calcio d'angolo di cui si incarica la battuta a Massari, la batte vicino a Ferretti che prova a cercare spazio per crossare, sfera che rimane lì, poi Eusebi a controllarla e a giocare indietro. Ancora un rischio per la difesa del Football 8, poi Laurato chiuso da Roberto Ricci, ancora Laurato caparbiamente è recuperata comunque dal difensore del Football 8 che fa ripartire Roberto Ricci, che prova un numero molto rischioso in quella zona di campo comunque, ma riesce ad averla meglio a servire Natalucci sulla sinistra che prova ad accentrarsi, va a giocare su Rossi che cerca Moretti, prova a cercare lo spazio per girarsi Moretti, lo trova, cross al centro, troppo indietro per Roberto Ricci che non riesce a controllarla, e palla che termina in rimessa laterale per la Pisana, battuta subito su Ammassari che la riconsegna ad Andrea Ricci. Iannotti, ancora Andrea Ricci, alza la testa, lancia lunghissimo, il colpo di testa di Cesaro che lascia lì il pallone. Iannotti arriva subito al volo e riporta il match in parità 1-1. Riportato quindi il match in parità dal numero 10 della Pisana Calcio a 8. Il Football 8 ora che prova subito a ricreare con Eusebi per Natalucci, indietro ancora sul capitano che va in avanti, troppo lunga, palla che sfila in rimessa laterale. Ricci, Carnevali rischia ancora una volta, ma questa volta riesce a cavarsela alla difesa della Pisana che prova a ripartire con Ricci che va a giocare sul Laurato, chiuso dal rientro del numero 3 del Football 8, ma è recuperato la sfera da Massari che prova a liberare il sinistro, palla che termina fuori. Natalucci servito da Caterini, ora Eusebi, c'è la pressione di Iannotti, infatti sbaglia la misura del passaggio, è stato un tocco però di un giocatore della Pisana e si riprenderà quindi con rimessa laterale per il Football 8. Ancora Eusebi in avanti a cercare Moretti che la allunga di testa in direzione di Rossi, esce Filonardi e la fa sua e fa subito ripartire sulla sinistra Ferretti che va a giocare su Iannotti, autore di un grandissimo gol. Lo scambio con Cesaro, non riesce a chiudere il triangolo Iannotti perché c'è il recupero difensivo da parte del Football 8 che prova a partire con Roberto Ricci, poi Moretti è chiuso, è recuperato ancora una volta da Laurato. Momento molto vivace della partita, sfera sulla sinistra verso Cesaro che va a giocare su Iannotti, il tocco ancora verso Cesaro che prova una conclusione ribattuta dalla difesa e palla che torna indietro nei piedi di Carnevali che ha spazio per salire, può pensare al tiro ma poi riesce a servire Iannotti che va su Laurato, un altro gol bellissimo della Pisana, 2-1, la Pisana che passa avanti.
passati solo 9 minuti circa dall'inizio del match e già sono stati segnati 3 gol al vantaggio iniziale del Football 8 di Moretti. Hanno risposto prima Iannotti, poi Laurato, e la Pisana Calcio 8 si è portata avanti per 2-1. Ora il Football 8 prova a giocare con Natalucci che va a lungo, la sfera che rimane lì, non riesce però a controllarla Rossi e può ripartire nuovamente la Pisana Calcio 8 e va a giocare sulla sinistra verso Cesaro. C'è il rientro di Brunetti, è rimessa laterale per il Football 8 su Roberto Ricci, c'è la pressione di Iannotti. Roberto Ricci ancora chiuso fallosamente, calcio di punizione per il Football 8. Bella partita. È finita. In avanti. Naturale. Grazie. Ancora sulla sinistra in direzione di Cesaro, la Pisana Calcio 8 che si sta rendendo molto pericolosa. Ancora la conclusione di Cesaro, poi a Massari, la sfera che rimane lì, poi viene buttata fuori dalla difesa. Laurato alla Pisana che si sta facendo sempre più pericolosa, avanti anche di 2-1. Poi ancora Laurato lungo l'out di sinistra, alza verso il centrocampo, poi la palla che torna indietro sul filo Nardi. Carnevali, la pressione di Moretti, riesce questa volta a cavarsela Carnevali, a servire Andrea Ricci che ha spazio per salire lungo l'out di destra, va a giocare su Ammassari che la mette giù, prova a girarsi, c'è il recupero e può ripartire il Football 8. Moretti veloce di prima verso Roberto Ricci, ma c'è la chiusura di Carnevali che può partire a giocare sulla sinistra verso ancora Laurato, dalla stessa posizione di prima. Laurato, il tiro di Laurato, palla ribattuta e poi riconquistata dalla difesa del Football 8 che ora con Roberto Ricci può andare avanti su Moretti. Il tocco verso Eusebi, prova a partire in velocità il Football 8 sulla sinistra con Natalucci. Ancora il numero 16 che riesce a servire Rossi che la mette al centro verso Eusebi, ci mette la testa Carnevali a salvare l'occasione pericolosa per il Football 8. C'è un fischio. Calcio di punizione per la Pisana. A battere sarà Carnevali. C'è completamente solo sulla sinistra Ferretti, ma va a cercare Cesaro che riesce a metterla giù. Cesaro si gira in area di rigore. Cesaro, 3 gol della Pisana, uno più bello dell'altro e 3-1. Dopo il gol subito, il terzo gol subito, è stato chiamato anche il time out da Mister Loi per riorganizzare le idee per il Football 8. E ora andrà Moretti da palla centrale a cercare direttamente la conclusione in porta. Iannotti la devia. È facile per Ferretti controllarla e far ripartire sulla destra Andrea Ricci che va a giocare su Carnevali. Ancora Iannotti lungo in direzione di Laurato che cerca un cross, se no non era Laurato ma era Cesaro. Comunque sia, ha recuperato la sfera il Football 8 e va a giocare con Rossi. Rossi prova a liberare il mancino, poi recuperato ancora una volta dalla difesa del Football 8 che va a lanciare lungo verso Ammassari che non può controllarla perché è più veloce di lui Brunetti a metterci il piede, a recuperarla, a servire Eusebi che può partire centralmente, si deve fermare e giocare verso Natalucci. Sbaglia però la misura del passaggio, è rimessa laterale per la Pisana. Iannotti, Ferretti va a giocare ancora su Iannotti, prova a partire per vie centrali, cerca un passaggio in direzione di Cesaro, non gli riesce perché c'è il recupero della sfera da parte del numero 5 Borrelli del Football 8 che va a giocare su Rossi. Cambio di gioco in direzione di Natalucci
che riesce a controllarla questa volta e a riscambiare con Eusepi. Eusepi ha spazio per liberare il destro, palla che però si spinge fuori in rimessa dal fondo per Filonardi, che va a giocare su Ferretti. Sale palla al piede il numero 6 della Pisana, ma sbaglia il passaggio perché c'è il provvidenziale recupero di Eusepi, che è costretto a fermarsi. La Pisana riesce comunque sia, anche giocando molto offensivamente, a difendere molto bene. Palla che arriva su Moretti, che si gira, calcia altissimo. Battere la rimessa dal fondo, come al solito sarà l'estremo difensore Filonardi, che la gioca all'indietro verso Ferretti. Iannotti, palla ancora verso Ferretti. Cambio di gioco in direzione di Andrea Ricci. Carnevali prova il pressing, il football 8, ma Nadalucci ha scoperto la fascia destra dove c'è Iannotti che va in porta, ci mette le mani Caterini. E poi il football 8 che comunque mantiene il possesso del pallone. Andato a giocare in avanti, dove però non c'è nessuno se non Andrea Ricci. Ancora Iannotti di testa verso Andrea Ricci, chiuso da Eusepi. Può partire il contropiede del football 8, ma è provvidenziale il rientro di Laurato a recuperare il pallone, a giocare su Iannotti verso Cesaro, che sulla destra in direzione di Andrea Ricci, che prova il cross raso terra, non ci arriva Massari perché è stato disturbato dal tocco della difesa del football 8, quindi è rimessa laterale per gli ospiti. Palla a cercare Laurato, che entra in area di rigore, salta un uomo, va giù Caterini a salvare una possibile occasione. Angolo per la Pisana, sul pallone c'è Ferretti, cross che finisce tra i piedi di Rossi, che prova a far partire il football 8 lanciando su Moretti, la lascia lì verso Borrelli, il passaggio di ritorno è sbagliato e palla che sfila sul fondo, nuovamente rimessa dal fondo per Filonardi. Nel frattempo Moretti chiede ai suoi compagni di salire a pressare, ma c'è Ferretti che riesce ad andare in avanti verso Cesaro, che è chiuso con un fallo, punizione per la Pisana. Attenzione alla posizione alquanto interessante per gli ospiti. Battuta velocemente in area di rigore e arriva il gol. Beffata la difesa del football 8, 4-1 della Pisana, gol di Ferretti. Quando siamo giunti circa al 17° minuto di gioco. Eusepi su Moretti che prova a partire a testa bassa, si allarga sulla destra, cerca ancora Eusepi che calcia in porta, c'è una deviazione, calcio d'angolo. A battere sarà sempre Eusepi, rasoterra verso Roberto Ricci che calcia altissimo. Sta provando comunque a crederci il football 8 sotto ora di 4-1, ma la Pisana sta dimostrando di poter capitalizzare ogni occasione che gli si presenta tra i piedi. Ora Ricci in avanti a cercare Iannotti che non ci arriva di testa, esce Caterini basso e va a giocare su Nadalucci sulla sinistra per la chiusura ancora una volta di Andrea Ricci. Poi l'ultimo tocco è di un giocatore della Pisana, rimessa laterale per il football 8 verso Eusepi che la alza in direzione di Moretti che prova a girarsi, non riesce a prendere il pallone. Carnevali può far ripartire la Pisana, il contropiede di Laurato parte in velocità, va a giocare sulla sinistra verso Iannotti, ancora Iannotti è chiuso dal rientro di Roberto Ricci, è costretto quindi a ricominciare ancora una volta sul numero 11 Laurato.
Ferretti verso Andrea Ricci, Carnevali, ancora Andrea Ricci, prova a salire, palla al piede, poi serve il suo compagno, sfera che ritorna ancora una volta nei piedi del numero 9 della Pisana, che va in avanti verso Ferretti a giocare sulla destra. Il cross di Cesaro in direzione di Ammassarri, che è ribattuto in rimessa laterale. Rimessa laterale di cui si incarica la battuta Andrea Ricci, che va a giocare su Ammassari. Ancora Ricci, costretto a ricominciare su Cesaro, che momentaneamente si è spostato indietro. Ancora Cesaro, lo scambio in velocità. Ricci, il passaggio di ritorno verso Cesaro, il cross basso, l'ultimo tocco è di Ammassari e quindi sarà rimessa dal fondo per Caterini. Dai, Ferro. Lascia perdere. Su Borrelli. Palleggio di Pompei sulla sinistra verso Brunetti. Ora Eusepi. Sale palla al piede Eusepi, ha spazio per cercare il destro. Filonardi si distende, la mette in calcio d'angolo. Quindi calcio d'angolo per il Football 8, battuto vicino su Eusepi che prova il cross, sarà ancora una volta angolo dopo la direzione di Ferretti. Eusepi va a giocare su Borrelli che crossa al centro, ci mette la testa Carnevali, palla lunga in direzione di Cesaro che può puntare il difensore che lo mette giù. Pompei, punizione per la Pisana. Sarà quindi calcio di punizione per la Pisana. Questa volta non possono battere in velocità. Due uomini sul punto di battuta, sia il numero 7 Cesaro che Iannotti. Si allontana Iannotti, rimane solo Cesaro. Due uomini in barriera invece per Caterini. Parte Cesaro con il destro, la palla che passa, Caterini la tocca ma termina in rete. 5-1 della Pisana, doppietta per il numero 7 Cesaro. Partita che per il Football 8 era cominciata bene, portandosi in vantaggio, però sta diventando un incubo. Sotto per 5-1 quando mancano pochi minuti alla fine del primo tempo e la Pisana non dà alcun segno di cedimento. Palla verso Filonardi che calcia lunghissimo, palla che termina direttamente nell'altra rimessa dal fondo, fatto da Caterini. Roberto Ricci va in avanti a giocare su Moretti, ancora il numero 7 del Football 8 che cerca Borrelli, lo trova, Filonardi ci mette i piedi e salva la porta. Laterale per il Football 8, battuta da Natalucci, indietro su Eusepi. Ancora Borrelli, rischia sul passaggio ma poi c'è Eusepi a salvare la possibile ripartenza della Pisana. Il fallo di mano, punizione battuta velocemente su Eusepi, recuperata da Iannotti che va poi indietro su Ammassari. Ancora Ammassari, Carnevali, il velo verso Ferretti che riserva nuovamente il numero 5 della Pisana, Iannotti, su Andrea Ricci. Ancora Iannotti, ancora Ferretti sulla sinistra, prova a centrarsi, va a giocare sul Laurato, palla che torna a Carnevali, spostato sulla sinistra, Carnevali va in porta, palla che si spenge di molto sul fondo
va a giocare il Football 8 sulla destra con Eusebi. Roberto Ricci, Natalucci, ancora Ricci e ancora Natalucci, ha spazio per cercare il destro, è semplice per Filonardi farla sua e giocare su Ferretti. Carnevali, lungo Carnevali, tocco di testa in direzione di Ammassari che prova al sinistro, palla che termina fuori, rimessa dal fondo, battuta già per il Football 8 con Eusebi sulla sinistra che va a cercare Moretti. Il passaggio di ritorno è chiuso da Iannotti che fa ripartire il contropiede della Pisana, il lancio lungo in direzione di Cesaro, poi c'è Laurato, la sfera che rimane lì per Cesaro che va al tiro esterno della rete e arriva anche il duplice fischio dell'arbitro. Pronto a riprendere il secondo tempo, questa volta la Pisana calcia 8 a dare il via a questa ripresa, avanti per 5-1. Subito è recuperato il pallone dal Football 8, prova a partire Roberto Ricci, chiuso in velocità da Ferretti e Filonardi poi va a giocare su Andrea Ricci. Ancora Carnevali, rischio nel rilancio con Moretti appostato che per poco non riesce a beffare Filonardi. Ora palla lunga in direzione di Ammassari, Natalucci sulla sinistra, Natalucci riesce a saltare Iannotti, va a crossare verso Moretti, non passa il pallone, recuperato poi da Iannotti sulla destra che va a giocare su Ammassari. Ancora Laurato prova a liberare il mancino Laurato, palla che termina di pochissimo al lato. Caterini, Eusebi sulla destra verso suo compagno che prova a partire, palla al piede, ora sempre sulla sinistra il possesso palla del Football 8 con il numero 14 Merli, in avanti su Eusebi che ha spazio ma poi è costretto a rientrare per il rientro, cross al centro, la rovesciata di Moretti, per poco Moretti non trova il gol della giornata, non riesce a incolciare però il pallone che sfila sul fondo. Ora lancio lungo di Ferretti in direzione di Cesaro, Eusebi è riuscito a recuperare il pallone ancora una volta il Football 8, va a giocare sulla destra con Roberto Ricci che cerca il tiro che si spenge sul fondo. Tutto velocemente Iannotti, ancora Andrea Ricci, la pressione di Natalucci, Ricci è costretto a ricominciare su Filonardi che la mette fuori in rimessa laterale. Sarà quindi rimessa con le mani di Natalucci, battuta su Eusebi che va alla conclusione, che attraversa tutta l'area di rigore, si spenge sul fondo. Filonardi e arriva il gol di Moretti, appostato, riesce a mettere in rete il 5-2. Football 8 che ha segnato la rete del 5-2, ora ci crede alla ricerca del pareggio, continua ad accorciare le distanze prima di pensare al pareggio. Può partire la Pisana sulla sinistra con Laurato, 6-2 della Pisana. Marco, dopo di meno.
Dopo te meno. Va 6-2, Natalucci su Moretti. Prova lo scavetto in direzione di Merli. Vedete il fisico Ferretti e riesce a controllare il pallone, a giocarlo su Iannotti, che va lungo a cercare Cesaro. Palla che sfila sul fondo, in rimessa laterale. Laurato, il fallo di Ricci. Battuto velocemente il calcio di punizione. Moretti prova ad andare in pressione, Dai, è detto. non riesce però a controllare la sfera. E palla di Filonardi verso Andrea Ricci, che va a giocare su Carnevali. Due uomini in pressione, l'ultimo tocco è del giocatore della Pisana, è rimessa laterale per il Football. Eusebi prova il destro, palla ribattuta che rimane lì ancora. Eusebi si supera Filonardi a metterla in calcio d'angolo, a salvare la porta, riscattando l'errore fatto sul gol del momentaneo 5-2. Ora Merli la mette al centro, la tocca ancora. Sarà ancora calcio d'angolo. Battuta al centro verso Moretti, ci mette la testa, palla che rimane lì e Ricci trova il gol del 6-3. Si prova a riavvicinare il Football 8 e subito la Pisana che si distende in avanti, guadagnando anche una rimessa con le mani. A battere sarà Andrea Ricci. C'è il movimento di Laurato che la riesce a mettere giù, non riesce però a girarsi. Ricci può partire, palla sulla sinistra in direzione di Moretti, che ha spazio per salire, si porta la sfera sul destro Moretti, provvidenziale il rientro difensivo di Ferretti a salvare la porta e può partire in contropiede la Pisana sulla sinistra con Cesaro che butta giù la rete e segna il gol del 7-3. Quindi si riporta avanti di 4 reti la Pisana. Era il Football 8 che arriva in avanti alla ricerca del 7-4. Merli, il tiro di Merli, solo esterno della rete, però c'è stata la parata di Filonardi. Grande Filo! D'angolo battuto da sotterra di tacco, Roberto Ricci fa 7-4, riprova a risalire ancora una volta il Football 8. Ma io mi pare indeficiente, mi pare indeficiente. Ma lo vedi che stanno a camminare, porco Dio? Lo vedi o no? Strilla, porco Iannotti. Dio, strilla. Oh. Ammassari va a giocare sulla sinistra verso Laurato, che prova a partire. Laurato sulla sinistra, il cross al centro di Laurato dove però non c'è nessuno. Palla in rimessa laterale, a battere sarà Pompei. Eusebi va in avanti, Eusebi in direzione di Moretti, la appoggia a Merli che prova il destro, palla che però si spinge alta. Sono stati solo 8 minuti dall'inizio di questo secondo tempo e già tanti i gol delle due squadre. Carnevali va a salire, Carnevali, lancio lungo in direzione di Cesaro che prova a metterci la testa, la sfera che rimane lì, ancora Laurato sulla sinistra, prova a puntare Borrelli, riesce a saltarlo, il cross al centro di Laurato, non ci arriva a Massari e palla perché è stata comunque deviata dal difensore del Football 8 e quindi è rimessa calcio d'angolo per gli ospiti. A battere sarà Iannotti, prova il cross basso verso Laurato, ancora Laurato a riportare avanti di 4 reti la Pisana.
Raga, sveglia, mo, ci ho sentito. Svegli dietro, Una serie di gol in questo secondo tempo, un gol per parte, e ora è il Football 8 con la palla tra i piedi. Eusebi verso Roberto Ricci, la pressione di Andrea Ricci è recuperata da Massari, poi ancora Ricci e palla che termina in rimessa con le mani. Lo so, riposiamo. Per la Pisana che va in avanti in direzione di Cesaro che prova il cross. Time out per il match che riprenderà con un calcio d'angolo per la Pisana. Va Iannotti in mezzo, fuori su Carnevali che la prova a rimettere al centro, controllata comunque da Ferretti e torna indietro su Carnevali. Ancora il cross in direzione di Iannotti che la rimette al centro. È uscito Caterini, metterci il pugno. Ancora il possesso della Pisana, Caterini poi ci mette le mani e può far ripartire il numero 6 Brunetti. Poi Caterini sbaglia la misura del passaggio, è rimessa laterale per la Pisana calcio. A battere sarà Andrea Ricci che fa giocare indietro su Iannotti. Ancora Carnevali, la pressione di Moretti, non riesce però a recuperare il pallone. Iannotti va a lungo a cercare Cesaro che prova a girarsi portandosi la sfera sul mancino. Il rientro di Roberto Ricci che gli recupera il pallone e fa ripartire il Football 8. La palla lunga di Eusebi, ci ha messo il piede Carnevali indietro su Filonardi ora che lancia lunghissima in direzione di Cesaro. Di testa la difesa del Football 8 che va in avanti su Moretti. La sfera di ritorno di Roberto Ricci verso Eusebi, però c'è stata la chiusura difensiva da parte del giocatore della Pisana. Poi la palla che termina in rimessa dal fondo. Filonardi su Carnevali, sta la testa e vede Iannotti. Ancora Carnevali, ancora Iannotti, ancora una volta Carnevali che va a giocare di tacco dove però non c'è nessuno e concede una rimessa laterale per il Football 8. A battere è Ricci su Borrelli che va a giocare sulla sinistra. Eusebi in avanti in direzione di Moretti, l'aveva già presa Filonardi e fa ripartire Carnevali in avanti in direzione di Laurato. Cesaro, Iannotti, cross a cercare Laurato, non riesce a toccarla e sarà quindi rimessa dal fondo per Caterini che va a giocare subito sulla sinistra. Ora Eusebi in avanti, Roberto Ricci non riesce a saltare un uomo, poi comunque il rimpallo lo favorisce, poi Ammassari spazza via togliendo ogni possibile preoccupazione alla difesa della Pisana. E ora è Caterini con i piedi, in avanti verso Cesaro, palla che sfila e recuperata Caterini. Partita che al momento sembra essersi calmata dopo il time out chiamato dal mister della Pisana calcio 8 che va a giocare ora indietro della Football 8. Ancora Caterini, ancora il numero 6 Brunetti che prova a salire in direzione di Roberto Ricci che può liberare il destro, palla che si spenge fuori. Filonardi in avanti, palla che ancora una volta è recuperata da Roberto Ricci sul vertice destro, il passaggio verso Eusebi che poi calcia di prima intenzione e la palla che sfila sul fondo in rimessa dal fondo per Filonardi. Da giocare con le mani verso Ferretti, ancora la palla verso Andrea Ricci. Iannotti in avanti, Ammassari si è visto poco durante questa partita. Iannotti, il tiro di Iannotti, Caterini riesce in due tempi a bloccarla
e a giocare in avanti verso Eusebi, che allarga sulla sinistra su Moretti. Cross di Moretti, ci mette il piede Carnevali, poi ancora Andrea Ricci e poi Ammassari di testa che gliela appoggia. Il velo in direzione in favore di Carnevali, che può far salire la Pisana giocandola su Ammassari. Ammassari ha spazio per servire Laurato, il tiro e questa volta Caterini gli si oppone. Sarà quindi calcio d'angolo per la Pisana, già battuto, ora ancora Laurato. E guadagna una rimessa con le mani di cui si incaricherà la battuta il numero 6 Ferretti. Va a giocare su Iannotti, ancora Ferretti, ancora Iannotti, indietro in direzione di Laurato, ma c'era Roberto Ricci che può recuperare il pallone, prova a far partire Moretti, non ci riesce perché Carnevali ha capito tutto, poi il passaggio di Carnevali in direzione di Filonardi è deviato da Moretti in rimessa dal fondo. Quanto manca, arbitro? Va a giocare in avanti Caterini in direzione di Laurato che la mette giù e gioca sulla sinistra verso Ferretti, che prova a liberare il mancino. Ferretti, palla che dopo un tocco di Caterini sbatte sul palo e torna in campo per il Football 8 con Roberto Ricci in avanti. Sbagliata la misura del passaggio, Andrea Ricci la recupera e va a giocare sul Cesaro verso Iannotti che può salire giocandola verso Ferretti, troppo lungo il passaggio, rimessa dal fondo per Caterini. Eusebi prova a salire, palla al piede, va a giocare su Moretti che cerca un cross al centro in direzione del numero 6 Brunetti, deviazione di Carnevali in calcio d'angolo, battuto corto, ancora Moretti, la palla ancora al centro, c'è la chiusura di Ferretti, poi c'è un fallo commesso da Moretti sul numero 6 della Pisana quando mancano ormai pochi minuti alla fine di questo match. Vedrà molto probabilmente la Pisana portarsi a casa i 3 punti avanti di 4 reti. Eusebi sulla destra, ancora Roberto Ricci, spazio per salire, finta anche il tiro e poi va a giocare su Rossi che crossa in direzione di Brunetti, la lascia lì per Eusebi, poi Eusebi non trova il tempo per poter calciare in porta, palla che finisce fuori e va a giocare ora la Pisana con Carnevali. Ora Andrea Ricci, Iannotti indietro su Carnevali, ancora Andrea Ricci, finta il lancio lungo, va a giocare poi su Iannotti che la appoggia a Laurato che ha spazio per servire Ferretti, passaggio di ritorno per Laurato che entra in area di rigore, la sfera che rimane lì per Ferretti, esce un difensore a salvare la porta, poi viene messa fuori di testa ma Iannotti la ricontrolla e va a giocare su Ammassari, indietro su Iannotti. Iannotti lancio lunghissimo verso Laurato che riesce a metterla giù, a entrare in area di rigore, prova il pallonetto Laurato, palla che esce di un niente, stava per fare un gol meraviglioso Laurato. Eusebi va lungo, Eusebi non riesce però a controllarla Ricci e è recuperata da Carnevali, la pressione di Roberto Ricci, poi è Moretti a recuperare il pallone, Moretti a tu per tu con Filonardi, fa 8-5. Che arriva quando mancano 5 minuti più recupero al termine del match. Ora Iannotti che va a calciare in porta, palla che termina alta. Ferretti! Mettete là, Ferretti! Eusebi va a salire, Eusebi a giocare sulla destra verso Rossi che lancia verso Moretti.
autore di una tripletta Attaccati, che al momento da poco sta servendo al Football 8. Non ho detto una parola, ma questo è scemo. Calcio d'angolo battuto da Rossi, Ammassari salva la porta e la mette fuori e può ripartire ora la Pisana con Ammassari, rientra da dietro Pompei commettendo fallo, battuta veloce da Ammassari, è un 4 contro 2 per la Pisana, la palla di Iannotti all'area di rigore verso Laurato, Laurato cala il poker e fa 9-5. Ferretti! Oh, ma io non ho detto niente, oh. Andrea! Dai, 2 metri, ma non lo vedi da Non ho detto una parola io. Vabbè, gioca Ferro! Gioca Ferro! Va a giocare in avanti Roberto Ricci, Filonardi vola e salva ancora una volta la porta. È stata l'occasione per il Football 8 di riportarsi sotto di 3 gol. Ancora una volta calcio d'angolo per Eusebi, battuta al centro dove però non ci arriva nessuno se non Ferretti che va a giocare poi sul Laurato che non riesce a controllarla. È rimessa laterale di Rossi. Ancora Rossi, Ammassari riesce a recuperare il pallone con tutto che aveva preso una botta e fa ripartire il contropiede della Pisana, la palla verso il centro su Iannotti dopo il passaggio di Cesaro, 10-5 della Pisana calcio a 8. Risultato roboante, ben 15 gol, di cui 10 solo della Pisana. Football 8 che ora è sconsolato. Moretti però caparbiamente, comunque sia, onora la partita recuperando il pallone. Rossi verso Ricci, Iannotti in area di rigore, la palla che rimane lì, ancora Ricci. Poi arriva il fischio dell'arbitro, punizione. Porca troia! Tutti allora! Tutti allora! Battuto in avanti. Fammi girare! Cambio di gioco in direzione di Andrea Ricci. Ammassari, ancora Ricci. Fallo subito da Ricci. Calcio di punizione per il Football 8. Sì, per la Pisana. Chiede la distanza Caterini. Che ormai è praticamente conclusa e il Football 8 si sta facendo prendere un po' dal nervosismo per i 10 gol subiti, passivo molto pesante, in questo modo in caso di arrivo a pari punti con una squadra in classifica dove poi andrà a pesare questa sconfitta, questi 10 gol subiti in una singola partita. Quindi è punizione, sono 3 gli uomini sul punto di battuta. Sì, si allontana Cesaro, rimane solo Ammassari e Ferretti. 3 gli uomini in barriera per Caterini. Battere sarà Ferretti dopo il tocco di Ammassari. Va Ferretti con il mancino. Palla che termina di pochissimo fuori.
Rossi si alza la sfera pensando a un lancio lungo, lo fa poi in direzione di Moretti, la mette giù di petto, va a saltare un uomo Moretti, poi che rimane lì nei piedi di Roberto Ricci, che riesce a saltare Ferretti, palla verso Rossi che ha spazio per cercare Ricci, che crossa al centro, Finonardi esce, la fa sua quando arriva il triplice fischio dell'arbitro. Il risultato che dice la Pisana 10, Football 8 5.